Poesie e aforismi Spesso per divertirsi i marinai prendono degli albatri Grandi uccelli di mare che seguono compagni indolenti di viaggio Le navi in volo sugli abissi amari L'hanno appena posato sulla tolda E già il re dell'azzurro, goffo e vergognoso Pietosamente accanto a sé strascina come fossero remi Le ali grandi e bianche Come fiacco e sinistro il viaggiatore alato E comico e brutto Lui prima così bello Chi gli mette una pipa sotto il becco Chi zoppicando fa il verso allo storpio che volava Il poeta è come lui Principe dei nendi Che sta con l'uragano e ride degli arcieri Tra le grida di scherno un esulo interno Con le sue ali da gigante Non riesce a camminare Con le sue ali da gigante Con le sue ali da gigante Tra le grida di scherno un esulo interno Grazie.